le esplorazioni di lori lori apre gli occhi guarda l'orologio e accipicchia ma quanto ho dormito questa mattina in casa sembra non esserci nessuno ma sente delle voci provenire dal giardino cosa state facendo? chiede incuriosita la bambina besvegliata stiamo raccogliendo le cicorie selvatiche che sono appena cresciute così poi le cuciniamo per pranzo risponde la mamma le cicorie selvatiche mai viste? come no sono quelle che la nonna chiama insalata matta e che poi faranno il fiore giallo una di queste è il dente di leone che ti piace tanto sorride il papà ah quello di cui mi diverto sempre a soffiare i semi sì esatto dai lori aiutaci a prenderle si raccolgono le foglioline lasciando la radice così la pianta potrà crescere di nuovo e con un semplice gesto il piccolo ceppo è raccolto lori guarda attentamente che sorpresa sotto alle foglie ecco fare capolino una piccola lumaca mi sa che stava pranzando anche lei pensa arrivati in cucina mentre la mamma lava le foglie appena raccolte chiede a lori prendimi un po' di frutta e verdura così lavo anche quelle vedendo le disposte sul tavolo la bimba esclama sembrano dei capelli così divertita inizia a comporre un ritratto papà guarda sei proprio tu adesso provo a farne ancora vediamo cosa c'è in fricorifero certo che di frutta e verdura ce n'è davvero di tanti tipi e quanti colori dopo aver apparecchiato la tavola il papà le dice guarda cosa faccio io gli animali del bosco secondo te che cosa sono e tu che ne dici di fare il ritratto della tua famiglia di un animale o altro ancora lasciati ispirare da quello che hai nel frigorifero o nella tua dispensa e posta poi la foto della tua composizione qui sotto così lori e i tuoi amici potranno provare a indovinare cosa rappresenta la tua opera d'arte e tu potrai indovinare le loro ricordati di lavare le mani prima di toccare il cibo così quando avrai finito potrai anche fare una bella merenda magari proprio sul balcone libera la tua creatività e arrivederci alla prossima puntata di l'esplorazione di loro iscriviti al nostro canale